P.G.N.S. La fabbrica volante è fuori controllo! Ragazzi, c'è un problema! Guardate! I laser della fabbrica volante! Romeo torna alla carica! Perché i cattivi devono sempre combinare qualcosa di losco? Non fanno mai una pausa! Credo di no! Perciò nemmeno noi possiamo! Super P.G. Mini, pronti all'azione? Pilotte salviamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaya diventa! Guffetta! Sì! Greg diventa! Getto! Sì! Donnor diventa! Gatto boy! Guffetta! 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 P.G. Robot ha ragione! La fabbrica volante sta dando i numeri! Già! Che cosa sta combinando, Romeo? Qualsiasi cosa abbia in mente, dobbiamo fermar... Romeo? Non dicevo di fermarlo così in fretta! E chi si lamenta? Ne hai già avuto abbastanza, Romeo! Come? No! Non mi sto consegnando Super P.G. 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 Io... In realtà ho bisogno del vostro aiuto! Cosa? Oh! Perché a me? Che cosa ho fatto di male per meritarmi questo? La mia fabbrica volante è fuori controllo! Non riesco a fermarla! Uh! Bella apparecchiatura! Fatemi provare! Ah! Non prenderai il controllo così facilmente! Super Raggi Felini! E questo perché? Ho già detto che mi serve il vostro aiuto! Avanti! Aspetta! E che ne è di Robot il tuo aiutante? Quella testa di latta non risponde alle mie chiamate! C'è lui dietro a tutto, lo so! Cerca di conquistare la mia fabbrica! Una ribellione di Robot! Perciò sì! Ho bisogno di voi! Perché non vi fidate di me? Perché tu sei Romeo! Ben detto! Ma questa volta è diverso! P.G. A riunione di squadra! Forza! Anche se fosse una trappola, una cosa è sicura! Dobbiamo arrestare una fabbrica volante fuori controllo! Siamo eroi! Il P.G. Jet! Andiamo! Ehm... Scusate! Super P.G. P.G. Però! Questo è spettacolare! Insomma, niente male per dei P.G. Bimbi! Ora è tempo per il mio piano geniale! Abbiamo il nostro di piano! Portarti alla fabbrica volante e tenerti d'occhio mentre ne riprendi il controllo! Senza fare scherzetti! Aspetta! Restituiremo a Romeo la sua gigantesca fabbrica del male! Meglio che lasciarla senza controllo! Potrebbe cadere sulla città! Io preferisco la mia idea! Scovare robot e costringerlo ad ammettere il suo complotto! E cadere in una delle tue trappole! Nah! Nostro il jet, nostre le regole! Rilassati e goditi il volo! I Super P.G. Giamini faranno tutto per te! Eccolo lì! Il barattolo di latta traditore! Robot! Rispondimi! Subito! Vedete? Disobbedisce ai miei ordini! So che sta tramando qualcosa! Presto! Seguiamolo! Bel tentativo, ma continueremo ad attenerci al nostro piano! Voi, pigià sciocchi, non imparerete mai! Sono io il genio qui! E per questo hai chiesto aiuto a noi? Sì, ma voglio che mi aiutiate alla mia maniera! In fondo non vi chiedo molto! Stasera è speciale! Eh? Che c'è di speciale stasera? Da dove stanno arrivando, Gattoboy? È un'attacca sorpresa! Tu ci hai distratto! Classica mossa alla Romeo! Basta! Portaci lontano da loro! Viro a sinistra! No! Faremo le cose a modo nostro! Avanti a tutta velocità! Più mesvolaccianti! Li avevo avvertito! Il peggior viaggio della mia vita! La situazione sta peggiorando! Guardate! Il tubo aspira tutto! C'è Robot dietro a questo! Pensavo foste degli eroi! Non mi state ascoltando! Magari è tua la colpa per averci ingannato tante volte! Robot mi ha tradito! Sono stato costretto a collaborare con le pigiapesti! Questa è la peggior notte che ricordi! Robot! Ritorna qui! Oh no! No! Sei tu a dover tornare qui, Romeo! Sta complottando qualcosa con Robot! Era tutto un inganno! Dobbiamo catturarli! Sotturarli! Ehi! Robot, fermati! Romeo, fermati tu! I piani, i trucchetti! Finisce tutto qui! E il pasticcio con la fabbrica? Puoi fermare anche quello? Wow! La sta usando per rallentarci! Classico trucco alla Romeo! Non è colpa mia! Allora è il momento di un classico di Gattoboy! Super Gatto Velocità! Super Raggi Felini! Wow! Preso! Ok, Romeo! Sputa il rospo! Io? È Robot che deve dare delle spiegazioni! Ebbene? Sto aspettando! Padrone, io stavo... Fammi indovinare! Progettando una ribellione di Robot per conquistare il cielo oppure l'intero pianeta o magari... Stavo organizzando una sorpresa speciale per te! Eh? Volevo le luci laser dei robovolanti e nuvole colorate ma non trovavo l'attrezzatura per feste della fabbrica volante! Wow! Poi sono venuto qui per prepararti una torta! Buon compleanno, padrone! L'ho fatta prima cuocere in forno! Un attimo! È il tuo compleanno! Tranquilli! Non lo festeggia nessuno! Beh... fino ad ora! Scusami, Robot! Ci scusiamo anche noi! Pensavamo a un piano malvagio! Non a una festa di compleanno andata male! Andata malissima! Alpicio Jet! Oh no! Non possiamo decollare! Credo stia per schiantarsi e non c'è modo di fermarla! Macchine inarrestabili! Per quale ragione sono così abili a costruirle? Mmm... Romeo! Ci serve il tuo aiuto! E... visto che è il tuo compleanno questa notte girerà intorno a te! Tutte le notti girano intorno a me! Cos'ha questa di diverso? Beh, questa volta salverai tu la situazione! Non avevo mai sentito la tua risata non diabolica! È carina! Avremmo bisogno di un congegno enorme per rimuovere quella nuvola appiccicosa! Robot, abbiamo del lavoro da fare! Scudo da super cieco! Super scudo di fiume! Super gatto velocità! Super raggi felini! Per quanto tempo dobbiamo resistere! Yuhu! Super pigiamini! Noi siamo pronti! Non mi sono mai sentito tanto felice di vedere Romeo! Ammirate! Il multifunzione di Romeo e di Robot! Ok, ok! Era l'asciugacapelli del padrone! Siamo pronti a ripartire per la nostra missione! Tutti a bordo! Agli ordini, capitano! E questa volta saremo noi a seguire il tuo piano geniale! Perché abbiamo fiducia in te! Ed è anche il tuo compleanno! Finalmente! Tutti che fanno quello che dico io! Buon compleanno a me! Sì! Urrà per il padrone! Stavolta sarò io a occuparmene! Sì! Dobbiamo fare in fretta ed essere furtivi! Vado a intrufolarmi a bordo! Vengo anch'io! Non si sa mai! Lunghe gambe telescopiche! Andiamo! Strigati, padrone! Devi inserire la tua password! Adesso è il momento di dare inizio alla festa! Robot, hai qualche idea? Spettacolo di luci dei robo volanti e nuvola gigante con forma del viso del padrone! Eccellente! Missione compiuta! Pronto per essere prelevato! Non aver fretta, super pigiamino! Tu non andrai da nessuna parte! Perché verrete tutti alla mia festa di compleanno! Anche Pigiarobot! Ehm... Per favore! Allora diamo un po' di movimento a questa festa! Attacca, Robet! Mi è appena venuto in mente un nuovo piano diabolico geniale! Farò in modo che ogni giorno sia il mio compleanno! Una festa di torta? Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata! Un giorno della mia festa!